Crack Veneto Banca, la Procura della Repubblica di Treviso ha aperto un'inchiesta per bancarotta per distrazione, con il primo importante risultato di far slittare in avanti e non di poco i termini per la prescrizione dei reati contestati ai vertici della Popolare di Montebelluna, e questo in base al pronunciamento del Tribunale fallimentare di Treviso, che ha a sua volta accolto un'istanza di insolvenza per l'istituto di credito. Secondo i giudici era già insolvente prima della cessione del ramo d'azienda Intesa San Paolo, come a dire che Veneto Banca era già fallita un anno fa. Già allora non era più nelle condizioni di pagare i suoi creditori. Una bancarotta di proporzioni imponenti, quasi 600 milioni di euro, che lascia prefigurare a questo punto diverse novità. La prima, il possibile coinvolgimento nelle indagini anche di amministratori successivi alla gestione del presidente Flavio Trinca e dell'amministratore delegato Vincenzo Consoli, in particolare chi abbia permesso la vendita di azioni baciate e chi abbia erogato finanziamenti agevolati per evitare che soci intenzionati a vendere i propri titoli indirizzassero altrove i loro investimenti. La cerchia dei potenziali responsabili si allargherebbe e con essa le possibilità dei truffati di rientrare delle perdite. L'avvocato trevigiano Luigi Fadalti, tra i primi a chiedere al Tribunale fallimentare l'insolvenza di Veneto Banca, afferma ora che la decisione potrebbe dar luogo anche ad azioni revocatorie per pagamenti successivi, fra i quali anche le transazioni accettate da molti soci che la scorsa primavera sono rientrati del 15% della cifra persa, impegnandosi in cambio a non aprire contenziosi.